Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura che la diritta via era smarrita. Ahi, quanto a dir qual era e cosa dura esta selva selvaggia e aspra e forte che nel pensier rinnova la paura. Tanto è amara che poco è più morte. Per me si va nella città dolente, per me si va nell'eterno dolore, per me si va tra la perduta gente. Giustizia mosse il mio alto fattore, fecemi la divina podestate, la somma sapienza e il primo amore. Dinanzi a me non fuor cose create, se non eterne, e io eterno duro. Lasciate ogni speranza voi che entrate. Questo misero modo tegno l'anime triste di coloro che visser senza infamia e senza lodo. Fama di loro il mondo esser non lassa. Misericordia e giustizia li sdegna. Non ragioniam di lor, ma guarda e passa. Ed ecco verso noi venir per nave un vecchio, bianco per antico pelo, gridando: guai a voi, anime prave. Il duca lui: Caron, non ti crucciare, vuolsi così colà dove si puote ciò che si vuole, e più non dimandare. Amor, che il cor gentile ratto s'apprende, prese i costui della bella persona che mi fu tolta, e il modo ancor m'offende. Amor, che a nullo amato amar perdona, mi prese del costui piacersi forte, che, come vedi, ancor non m'abbandona. Amor, condusse noi ad una morte, Caina attende, chi a vita ci spese. Cerbero, fiera crudele e diversa, con tre gole caninamente ladra, sovra la gente che qui v'è sommersa. Gli occhi a vermigli, la barba unta e atra, e il ventre largo e unghiate le mani, graffia gli spirti e discoglia e disquadra. Pape Satan, Pape Satan Aleppe, cominciò Pluto con la voce chioccia, e quest'avio gentil che tutto seppe disse per confortarmi: non ti noccia la tua paura, che poter che li abbia non ci torrà lo scender questa roccia. Poi si rivolse a quell'anfiata labbia e disse: taci, maledetto lupo, consuma dentro te con la tua rabbia. O tosco, che per la città del fuoco vivo ten vai, così parlando onesto, piacciati di restare in questo luogo. La tua loquela ti fa manifesto di quella nobil patria natio alla qual forse fui troppo molesto. Subitamente questo suono uscì od una dell'arche, però m'accostai temendo un poco più al duca mio. Ed el mi disse: volgiti, che fai? Vedi la farinata che s'è dritto? Dalla cintola in su tutto il vedrai. Oh frate, dissi, che per 100.000 perigli siete giunti all'Occidente, a questa tanto picciola vigilia di nostri sensi che è del rimanente. Non vogliate negar l'esperienza di retro al sol, del mondo senza gente. Considerate la vostra semenza. Fatti non foste a viver come bruti, ma per seguir virtute e conoscenza. La bocca sollevò dal fiero pasto quel peccator, forbendola ai capelli del capo che li avea di retro guasto. Poi cominciò: tu vuoi ch'io rinovelli disperato dolor che il cor mi preme, già pur pensando pria ch'io ne favelli. Ma se le mie parole esser di insieme, che frutti infami al traditor ch'io rodo, parlare e lagrimar vedrai insieme. Padre,
assai ci fia mendoia se tu mangi di noi. Tu ne vestisti queste misere carni e tu le spoglia. Poscia, più che il dolor, poté il digiuno. Oh, quanto parve a me gran maraviglia quando io vidi tre facce alla sua testa. L'una dinanzi e quella era vermiglia. L'altra eran due che s'aggiugneano a questa sovresso il mezzo di ciascuna spalla e si aggiugneano al loco della cresta. E la destra parea tra bianca e gialla, la sinistra a vedere era tal, quali vegnon di là onde il Nilo s'avvalla. Sotto ciascuna uscivan due grandali. Quanto si convenia a tanto uccello, vele di mar non vid'io mai cotali. Non avean penne, ma di vispistrello era lor modo, e quelle svolazzava, sicché tre venti si movean da ello, quindi cocito tutto s'aggelava. Lo duca e io, per quel cammino ascoso, entrammo a ritornar nel chiaro mondo, e senza cura d'avere alcun riposo salimmo su. Il primo e io secondo, tanto che io vidi delle cose belle che porta al cielo per un perduro tondo, e quindi uscimmo a riveder le stelle. Com'io l'ho tratto, sarei a lungo a dirti dell'alto scende virtù che m'aiuta conducerlo a vederti e a udirti. Or ti piaccia gradire la sua venuta, libertà va cercando, che si cara come sa chi per lei vita rifiuta. Matto è chi spera che nostra ragione possa trascorrer la infinita via che tiene una sostanza in tre persone. Siate contenti, umana gente alquia. Io mi volsi ver lui e guardai il fiso. Biondo era, e bello, e di gentile aspetto, ma l'un de cigli un colpo avea diviso. Qui vi perdei la vista e la parola, nel nome di Maria finì, e qui vi caddi, e rimase la mia carne sola. Io dirò vero, e tu il ridì tra i vivi, l'angel di Dio mi prese, e quel d'inferno gridava. Oh, tu del ciel, perché mi privi? Tu te ne porti di costui l'eterno, per una lagrimetta che il mi toglie, ma io farò dell'altro altro governo. Te, quando tu sarai tornato al mondo e riposato della lunga via, seguitò il terzo spirito al secondo, ricorditi di me, che so la pia. Siena mi fe, disfece mi maremma, salsi colui che inannellata pria, disposando m'avea con la sua gemma. Ma di, si veggio qui colui che fuori trasse le nove rime, cominciando, donne che avete intelletto d'amore, e io a lui. E mi so nonché, quando amor mi ispira, noto e a quel modo che ditta dentro vo significando. O frate, il saveggio, diss'elli, il nono che il notaro e guittone e me ritenne, di qua dal dolce stil novo ch'io odo. Io veggio ben come le vostre penne, direto al dittator, sen vanno strette, che delle nostre certo non avvenne. La gloria di colui che tutto muove per l'universo penetra e risplende in una parte più e meno altrove. Nel ciel che il più della sua luce prende fu io e vidi cose che ridire né sa né può chi di lassù discende. Perché appressando sé al suo disire, nostro intelletto si profonda tanto che dietro la memoria non può ire.
veramente, quand'io del regno santo nella mia mente potei far tesoro, sarà ora materia del mio canto. Entra Tupino in l'acqua che discende del colle eletto dal beato Ubaldo. Fertile costa d'alto monte pende, onde Perugia sente freddo e caldo da porta soli, e di rietro le piange per grave Giovo nocera con Gualdo. Di questa costa, laddov'ella frange più sua rattezza, nacque al mondo un sole, come fa questo talvolta di Gange. Vergine madre, figlia del tuo figlio, umile e alta più che creatura, termine fisso d'eterno consiglio. Tu sei colei che l'umana natura nobilitasti sì, che il suo fattore non disdegnò di farsi sua fattura. Nel ventre tuo si raccese l'amore, per lo cui caldo nell'eterna pace così è germinato questo fiore. Qui sei a noi meridiana face di caritate e giuso intra i mortali, sei di speranza fontana vivace. Donna, sei tanto grande e tanto vali, che qual vuol grazia e a te non ricorre, sua disianzia vuol volar senz'ali. La tua benignità non pur soccorre a chi domanda, ma molte fiate liberamente al dimandar precorre. In te misericordia, in te pietate, in te magnificenza, in te s'aduna quantunque in creatura è di bontate. All'alta fantasia qui manco possa, ma già volgeva il mio disio e il belle, sì come rota che ugualmente è mossa, l'amor che muove il sole e l'altre stelle.